Se tu non ci credo. Luca, che sorpresa, come stai? Sto benissimo, grazie. Sono passati 3 anni. Già il tempo vola. Dove abiti adesso? Abito ancora a Milano, ma ho cambiato appartamento. E tu? Io mi sono trasferita a Roma 2 anni fa. Mi piace molto. Roma è bellissima, lavori lì? Sì, lavoro in una scuola come insegnante di inglese. E tu cosa fai? Lavoro in un'azienda di informatica. È un lavoro interessante ma molto stressante. Capisco, ancora io a volte sono molto stressata. Hai una famiglia adesso? Sì, mi sono sposato 2 anni fa. Mia moglie si chiama Giulia. Abbiamo un bambino di 1 anno. Che bello, congratulazioni. Come si chiama il bambino? Si chiama Petro. È il bambino più bello del mondo. Sono sicura. E tua moglie Giulia cosa fa? È medico. Lavora in ospedale. È molto brava. Che coppia fantastica! E i tuoi genitori stanno bene? Sì, grazie. Mio padre è in pensione adesso e mia madre fa la nonna a tempo pieno. Che tenerezza! I miei genitori invece abitano ancora in campagna. Ah sì, ricordo, la casa dei tuoi genitori era bellissima con quel grande giardino. Esatto, il giardino è ancora più grande adesso. Mio padre ama le piante. Bello, senti, hai tempo per un caffè? Voglio sapere tutto di te. Certo, ho tutto il pomeriggio libero. Conosci un bel bar qui vicino? Sì, c'è un bar meraviglioso a 2 minuti da qui. Fanno il miglior tiramisù della città. Perfetto, adoro il tiramisù. Andiamo subito. Ottimo, dimmi, hai un fidanzato adesso? Sì, si chiama Alessandro. Siamo insieme da 3 anni. È architetto. Interessante. E pensate di sposarvi? Forse sì. Lui è una persona meravigliosa. Vediamo cosa succede. Sono contento per te. Lo meriti davvero. Grazie Luca, sei sempre così gentile. Ah, eccoci arrivati al bar. Perfetto, prego, dopo di te. Grazie, che bel posto. Mi piace molto l'atmosfera. Sì, vengo spesso qui con Giulia. Il caffè è eccellente. Cameriere, 2 caffè e 2 tiramisù per favore. Subito, signora. Senti Sofia, dobbiamo restare in contatto questa volta. Assolutamente. Ti do il mio numero di telefono.
Perfetto. E magari il prossimo mese venite a trovarci a Milano tu e Alessandro. Che bella idea, ne parlo con Alessandro stasera. Fantastico. E voi potreste dormire a casa nostra, abbiamo una stanza per gli ospiti. Sei gentilissimo, ecco il caffè alla nostra amicizia. Alla nostra amicizia è bello rivederti, Sofia. Anche per me, Luca, anche per me.